Pola era un centro strategico militare di estrema importanza per la flotta asburgica, in particolar modo nell'ultimo periodo della monarchia. Per questo motivo venne realizzato un ampio sistema difensivo formato da fortezze, batterie e nidi per mitragliatrici, che si estendeva dalla costa occidentale a quella orientale dell'Istria, chiudendo gli accessi alla città. Qui, oltre agli abitanti polesi, vi era anche una nutrita guarnigione, ma anche la numerosa manodopera specializzata alle dipendenze dell'arsenale. Ma spettacolo! Per poter mettere al riparo tutta la popolazione, in caso di attacchi aeronavali sulla città, le autorità austro-ungariche, in vista della Prima Guerra Mondiale e nel suo corso, costruirono sotto i colli di Pola una rete di gallerie e rifugi, con depositi di munizioni e corridoi di comunicazione. Fu realizzato così un ampio sistema di gallerie e rifugio, fra le quali le più grandi sono quelle dentro le viscere del Monte Zaro, ai piedi del castello, e del Monte Ghiro. Durante il governo austriaco, la fortezza veneziana serviva da caserma, da deposito e da osservatorio. Sotto ad essa si trovano dei vani sotterranei che nella Prima Guerra Mondiale servivano per sistemare la guarnigione, il materiale e le munizioni, ma anche come carcere per i prigionieri nemici. Sotto il colle centrale della città ci sono due rifugi a tunnel. Uno proprio sotto alla fortezza ed il secondo alla sua base collega, snodandosi per quasi mezzo chilometro, le due parti opposte del centro storico di Pola. No, infatti. C'è un'altra porta chiusa. Sì, no, infatti guardavo quanto era profondo. 4 entrate poste ai piedi del colle della fortezza conducono attraverso gallerie ad un unico spazio centrale. Gli accessi sono dislocati in modo da garantire all'intero sistema il regolare ricambio dell'aria, fatto che garantisce, in tutte le stagioni, una temperatura interna tra i 14 ed i 18 gradi. In questa sala centrale, la larghezza dei corridoi varia dai 3 ai 6 metri, per un'altezza delle volte di circa 2,5 metri. Con tali dimensioni questo spazio può contenere all'incirca 6.000 persone. Dopo la Prima Guerra Mondiale le autorità italiane continuarono ad usare i tunnel sotterranei di Pola, ampliandoli. Dopo la Seconda Guerra Mondiale vennero usati come rifugi per la popolazione civile, per le necessità sanitarie e si costruirono persino i cosiddetti rifugi antiatomici previsti come risposta ad un pericolo nucleare e biologico. I rifugi atomici possono ospitare all'incirca 6.000 persone, mentre quelli tradizionali attorno alle 45.000 persone.
La complessiva capacità ricettiva di tutti i rifugi polesi supera la cifra considerevole di 50.000 unità, ovvero quasi l'intera popolazione di Pola.